La battaglia comincia! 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 La battaglia! La battaglia! La battaglia! La battaglia! L'incrociatore nemico distrutto. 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 Volando a pico. L'incrociatore nemico distrutto. Caccia distrutto. Rilasciata cortina fumogena. Caccia distrutto. L'incrociatore nemico distrutto. Problema risolto, signore. L'incrociatore nemico distrutto. La nostra vittoria è vicina. L'incrociatore nemico distrutto. L'incrociatore nemico distrutto. Caccia distrutto. L'incrociatore nemico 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 distrutto. Grazie per la visione! Grazie per la visione!